La terapia ormonale sostitutiva è una terapia che ha delle precise indicazioni, delle precise controindicazioni, dei rischi, come qualunque farmaco. La tachipirina che diamo in gravidanza espone al rischio di danno epatico, lo sappiamo, però la usiamo tutti. Ripeto, l'obiezione è: ma io la terapia ormonale sostitutiva mi hanno detto che aumenta il rischio di tumore alla mammella. È vero? Sì signora, è vero. Ma di quanto? Ok? Di pochissimo, a fronte di quanto lo aumenta non l'abuso di alcol, ma l'uso moderato, che la gente considera cronico, moderato. Sì, esatto. Un bicchiere a pasto, ok, di alcol aumenta enormemente di più il rischio di tumore alla mammella di quanto non lo aumenti, di quel poco di cui non lo aumenta la terapia ormonale sostitutiva. Questa è proprio sacrosanta verità, c'è poco da fare. E quanto l'attività fisica riduca il rischio di tumore alla mammella, ma nessuno lo racconta, viviamo solo col terrore di ammalarci di tumore alla mammella. Fantastico.